Bene, aggiornamento. Ho recuperato il frigo, naturalmente non ho trovato nessuno sponsor, quindi lo sponsor di questo frigo è Cuore di Cioccolato, quindi l'ho pagato io. Grazie anche al sostegno di alcuni di voi. Qualcuno dà dei super like, super gift e condividendo i video riesco a mantenere il canale, quindi mi raccomando continuate a condividere i video. Se volete comprare questo frigo vi metto il link in descrizione, anche con l'affiliazione magari riesco a recuperare qualcosa.